Un casco d'astronauta appoggiato sul tavolo alla conferenza stampa di presentazione della stagione 2019-2020 del Teatro Comunale di Treviso. Figura quella dell'astronauta che compare su cartelloni all'interno e all'esterno del Mario del Monaco, scelta per rappresentare il tabellone di eventi in programma di quella che è stata denominata una stagione stellare. Prosa, lirica, danza e la nuova rassegna di comici Divertiamoci a teatro compongono il ricco calendario che spazia dalla Madama Butterfly di Puccini ad aprire la stagione lirica alla comicità di Ale e Franza o Nino Frassica e che vedrà il ritorno in città di Marco Paolini. Un programma non ancora del tutto completo e che promette altre sorprese. Questa non è la partita dell'amministrazione, ma di tutta la città. L'unica a vincere oggi è Treviso, ha detto il sindaco Mario Conte, che ha promesso una grande festa in occasione dei 150 anni del teatro. Il comunale, ha aggiunto il primo cittadino, continuerà ad essere la culla della cultura di Treviso e vedrà incrementare gli spettatori passando dai 19.000 ai 50.000 all'anno. Conte che poi ha auspicato di vedere il teatro aperto tutto il giorno a beneficio dei turisti che arrivano in città. Un teatro del popolo, l'ha definito il presidente del Teatro Stabile del Veneto, Beltotto. Un teatro che appartenga al popolo sia perché rimane aperto il maggior numero di ore possibili durante la giornata, sia perché si apre a tutti i generi e a tutte le culture. Un teatro dove possano entrare tutti, ad iniziare dai giovani. Ci sono anche sconti per i giovani, che è una cosa fondamentale. I giovani devono arrivare a teatro come si può, bisogna portarli dentro. Lasciate alle spalle le difficoltà dei mesi scorsi che avevano messo a rischio il futuro del comunale e dei suoi dipendenti, oggi si scrive una nuova pagina. È una giornata storica non solo per Treviso ma per tutto il Veneto. Finisce il Medioevo e inizia il Rinascimento, ha detto il governatore Zaia, che ha spiegato come con l'ingresso del comunale si rafforzi l'obiettivo della regione di ampliare il parterre del Teatro Stabile del Veneto. È un teatro diffuso sul territorio che mette a sistema tutti i teatri del Veneto, o quasi tutti in questa fase, e soprattutto è un teatro, il Teatro Stabile del Veneto, che produce quindi anche delle produzioni che poi vengono, oltre che rappresentate nei nostri teatri, anche vendute.